L'Italia è una penisola lunga e stretta, circondata dal mare quasi da ogni lato. Intorno alla penisola ci sono molte isole, grandi e piccole. Le due isole maggiori sono la Sicilia e la Sardegna. Sono isole grandi, con città importanti, aeroporti, ospedali e milioni di abitanti. Poi ci sono le isole minori, cioè le isole piccole. La parola minore significa più piccolo. In Italia ci sono decine di isole minori e molte sono abitate tutto l'anno. Su queste isole vivono comunità piccole, a volte 1000 persone, a volte solo 100. Vivere su un'isola minore è un'esperienza speciale. Il mare è sempre davanti agli occhi, ma la terraferma è lontana. La terraferma è la terra grande del continente, dove la vita è più comoda. In questo racconto vediamo la bellezza di queste isole, ma anche i problemi di ogni giorno. Le isole minori italiane sono molto diverse tra loro. A nord della Sicilia ci sono le isole Eolie, Lipari, Salina, Stromboli, Vulcano e altre. Sono isole vulcaniche, cioè sono nate dal fuoco della terra. A Stromboli c'è un vulcano attivo e la sera si vede la lava rossa nel cielo. A ovest della Sicilia ci sono le isole Egadi, famose per il mare azzurro e trasparente. Più a sud c'è Lampedusa, l'isola italiana più a sud di tutte. Vicino a Napoli ci sono Capri, Ischia e Procida, isole famose in tutto il mondo. Procida è un'isola piccola, con case di tanti colori davanti al porto. In Toscana c'è l'isola d'Elba, la più grande tra le isole minori. Nel mare Adriatico ci sono le isole Tremiti, piccole e verdi. Vicino a Roma ci sono le isole pontine, come Ponza e Ventotene. Ogni isola ha il suo paesaggio, la costa alta, gli scogli, le spiagge, i porti piccoli. Lo scoglio è una roccia che esce dal mare vicino alla costa. Su molte isole ci sono case bianche o colorate, una vicina all'altra. Le strade sono strette e spesso le persone si muovono a piedi o in motorino. Su alcune isole piccole le automobili sono poche o non ci sono automobili. La natura è forte e bella. Il vento, il sole, il profumo del mare. Ma questa bellezza ha un prezzo: la distanza dal resto del paese. Le persone vivono su queste isole da migliaia di anni. Nell'antichità, i Greci e i Romani hanno costruito porti e villaggi su molte isole italiane. Sulle isole Eolie, per esempio, gli abitanti antichi lavoravano l'ossidiana. L'ossidiana è una pietra nera dei vulcani, dura e lucida come il vetro. Per molti secoli le isole sono state terre di pescatori e di contadini. La vita era povera e nel Novecento molti abitanti sono partiti per l'America. Poi, dopo il 1950, è arrivato il turismo e la vita è cambiata. Le case dei pescatori sono diventate case per le vacanze. Oggi le isole minori sono famose nel mondo, ma alcuni problemi antichi restano. Il primo problema è il viaggio, perché per arrivare non ci sono ponti. Quasi tutte queste isole non hanno un aeroporto. Solo poche isole, come Elba, Pantelleria e Lampedusa, hanno un piccolo aeroporto. Per tutte le altre c'è una sola strada: il mare. Il viaggio comincia al porto della terraferma. Il porto è il luogo dove le navi partono e arrivano. Ci sono due mezzi principali: il traghetto e l'aliscafo. Il traghetto è una nave grande e lenta. Il traghetto trasporta persone, automobili, camion e merci di ogni tipo. L'aliscafo è una barca veloce, solo per le persone.
L'aliscafo costa di più, ma il viaggio è più breve. Alla biglietteria compri il biglietto e controlli l'orario di partenza. La partenza è il momento in cui la nave lascia il porto. L'arrivo è il momento in cui la nave entra nel porto dell'isola. Il viaggio può durare mezz'ora oppure 4 ore. Dipende dall'isola e dal mezzo. Con il mare calmo, il viaggio è un piacere. Vedi la costa che diventa piccola e poi l'isola che diventa grande. Ma il mare non è sempre calmo. Quando c'è vento forte, le onde sono alte e pericolose. Allora i traghetti e gli aliscafi non partono. Gli abitanti usano una parola precisa. L'isola è isolata. Questo può durare un giorno, ma a volte anche 3 o 4 giorni. In quei giorni nessuno arriva e nessuno parte. Per i turisti è un problema piccolo. La vacanza diventa più lunga. Per gli abitanti è un problema serio. Una persona malata non può prendere la nave per andare all'ospedale. Uno studente non può andare all'università. Le medicine e la posta non arrivano. Per questo gli abitanti guardano sempre il cielo e ascoltano le previsioni del mare. Ora parliamo del cibo e delle cose necessarie. Su un'isola piccola non ci sono grandi supermercati. Ci sono negozi piccoli, il panificio, il negozio di frutta, il piccolo alimentari. L'alimentari è un negozio che vende cibo di ogni tipo. Quasi tutto arriva con il traghetto: la frutta, il latte, la carne, i giornali. Questo trasporto si chiama rifornimento. Il rifornimento è l'arrivo delle merci necessarie per la vita di ogni giorno. Quando il traghetto arriva, al porto c'è molto movimento. I furgoni scendono dalla nave e portano le casse ai negozi. Gli abitanti conoscono bene gli orari delle navi. Se il mare è mosso per molti giorni, i negozi restano con poca merce. Allora, il latte fresco finisce e la frutta diventa rara. Per questo molte famiglie tengono in casa una piccola riserva di cibo. Una riserva è una quantità di cibo conservata per i momenti difficili. Anche i prezzi sono un tema importante. Sull'isola molti prodotti costano più che sulla terraferma. Il motivo è semplice: il trasporto via mare ha un costo. Gli abitanti lo sanno e organizzano la spesa con attenzione. Un'altra domanda importante riguarda la scuola dei bambini e dei ragazzi. Sulle isole più grandi ci sono la scuola elementare e la scuola media. I bambini vanno a scuola sull'isola, vicino a casa. Le classi sono piccole, a volte una classe ha solo 5 o 6 alunni. Su alcune isole molto piccole, bambini di età diverse studiano nella stessa classe. Il maestro conosce ogni bambino e conosce ogni famiglia. Per la scuola superiore la situazione cambia. Molte isole non hanno una scuola superiore. Così i ragazzi prendono l'aliscafo ogni mattina, oppure vanno a vivere sulla terraferma. Alcuni ragazzi tornano a casa solo nel fine settimana. È un sacrificio grande per le famiglie. Un sacrificio è una cosa difficile che una persona accetta per un obiettivo importante. Anche la salute chiede una buona organizzazione. Sull'isola di solito c'è un medico e c'è la guardia medica. La guardia medica è un servizio medico aperto anche di notte per le urgenze. Ma un ospedale vero con le sale operatorie di solito non c'è. Per i casi gravi arriva l'elicottero e porta il malato sulla terraferma. Molte donne, negli ultimi mesi della gravidanza, vanno a vivere vicino a un ospedale. Così molti bambini delle isole nascono sulla terraferma. Sull'isola ci sono anche l'ufficio postale, la farmacia e il municipio, ma con orari ridotti.
L'ufficio postale è importante perché molti abitanti anziani ricevono lì la pensione. Adesso parliamo del lavoro degli abitanti delle isole. Per secoli il mare ha dato il lavoro principale, la pesca. I pescatori escono con le barche la notte o la mattina presto. Poi vendono il pesce fresco al porto o ai ristoranti. Oggi i pescatori sono meno di una volta, ma la pesca resta importante. Su alcune isole c'è anche l'agricoltura. A Salina, per esempio, i contadini coltivano i capperi e l'uva. I capperi sono piccoli e verdi e si mangiano sotto sale. A Pantelleria l'uva cresce bassa, vicino alla terra, per resistere al vento forte. Da questa uva nasce un vino dolce molto famoso, il passito. Ma oggi il lavoro più grande è il turismo. In estate le isole minori si riempiono di visitatori. Gli abitanti affittano case, aprono ristoranti, guidano le barche per i giri dell'isola. C'è lavoro per tutti, nei bar, negli alberghi, sulle spiagge, nei negozi. Molti giovani tornano sull'isola in estate per lavorare nella stagione turistica. La stagione turistica è il periodo dell'anno con molti turisti. Ma la stagione è breve, da giugno a settembre. In autunno i ristoranti chiudono, gli alberghi chiudono, i turisti partono. Molti lavoratori restano senza lavoro per 6 o 7 mesi. Per questo alcuni abitanti fanno 2 lavori, uno d'estate e uno d'inverno. L'estate porta soldi, ma porta anche problemi pratici. Il primo problema è l'acqua dolce. Molte isole minori non hanno fiumi e non hanno laghi. La pioggia cade soprattutto in inverno e in estate piove poco o niente. Ma proprio in estate l'isola è piena di gente. Un'isola con 500 abitanti può avere migliaia di persone in agosto. Tutte queste persone fanno la doccia, lavano i piatti, bevono, riempiono le piscine. Così l'acqua non basta mai e diventa un bene prezioso. Alcune isole ricevono l'acqua con una nave speciale, la nave cisterna. La nave cisterna è una nave che trasporta solo acqua dolce. Altre isole hanno un dissalatore. Il dissalatore è una macchina che toglie il sale dall'acqua del mare. Così l'acqua del mare diventa acqua per le case. Ma il dissalatore consuma molta energia e costa molto. Gli abitanti usano l'acqua con attenzione perché conoscono il suo valore. Il secondo problema sono i rifiuti. I rifiuti sono le cose che buttiamo via: la plastica, la carta, il vetro. In agosto un'isola piccola produce una quantità enorme di rifiuti. Sull'isola non c'è spazio per tenere tutti questi rifiuti. Così anche i rifiuti viaggiano. Partono con il traghetto verso la terraferma. Anche questo trasporto costa molto per il piccolo comune dell'isola. Per questo molte isole chiedono ai turisti di fare la raccolta differenziata. La raccolta differenziata significa separare i rifiuti, la plastica con la plastica, il vetro con il vetro. Alcune isole hanno anche vietato la plastica che si usa una sola volta. C'è poi un problema più delicato: l'equilibrio tra i visitatori e la vita locale. L'equilibrio è una situazione giusta tra 2 cose diverse. In estate i prezzi delle case salgono molto. Molti proprietari affittano le case ai turisti perché guadagnano di più. Così un giovane dell'isola trova con difficoltà una casa per tutto l'anno. Anche i luoghi cambiano. Il porto è pieno, le spiagge sono piene, i ristoranti sono pieni. Alcuni abitanti, in agosto, evitano il centro del paese perché c'è troppa gente. Alcune isole famose hanno deciso un numero massimo di visitatori al giorno.
Altre isole chiedono un piccolo contributo di sbarco. Il contributo di sbarco è una piccola tassa che il turista paga quando arriva sull'isola. Con questi soldi il comune pulisce le spiagge e migliora i servizi. Poi arriva ottobre e tutto cambia ancora una volta. I turisti partono e l'isola torna silenziosa. Restano gli abitanti veri, i pescatori, i pensionati, le famiglie, i bambini della scuola. L'inverno sull'isola è tranquillo, ma può essere anche difficile. Alcuni bar chiudono, le corse dei traghetti diminuiscono, le giornate sono corte. La corsa è un viaggio del traghetto, con un orario preciso. Ma molti abitanti amano l'inverno, perché c'è silenzio e c'è tempo per la famiglia. Gli abitanti si conoscono tutti e si aiutano molto. Se una persona anziana ha bisogno di una medicina, un vicino va alla farmacia per lei. Questa unione è la vera forza delle comunità delle isole. Negli ultimi 50 anni, molte persone hanno lasciato le isole minori. Sono andate a vivere in città, sulla terraferma, per il lavoro e per lo studio. Alcune isole hanno perso una parte grande dei loro abitanti. Questo fenomeno si chiama spopolamento. Lo spopolamento è la diminuzione degli abitanti di un luogo. Ma oggi c'è anche un movimento contrario. Alcuni giovani tornano sull'isola e aprono attività nuove. Una persona apre un piccolo albergo, un'altra produce vino, un'altra organizza gite in barca. Internet aiuta molto. Oggi alcune persone lavorano dall'isola con il computer. Fanno riunioni online e mandano il loro lavoro attraverso la rete. Per queste persone, vivere sull'isola è una scelta libera, non un obbligo. Lo Stato italiano aiuta le isole minori in vari modi. Per esempio, i residenti pagano il biglietto del traghetto a un prezzo ridotto. Il residente è la persona che abita ufficialmente in un luogo. Alcune isole hanno progetti per produrre energia pulita dal sole e dal vento. È un obiettivo naturale, perché sole e vento sulle isole non mancano mai. Proviamo ora a immaginare una giornata normale su un'isola minore. È mattina presto e al porto c'è già movimento. I pescatori tornano con le barche e scaricano le casse di pesce. Il primo aliscafo parte per la terraferma alle 7. A bordo ci sono studenti, lavoratori e una signora con una valigia. Alle 8 apre il bar della piazza e gli abitanti prendono il caffè. Il fornaio ha già preparato il pane e il profumo arriva nella strada. Alle 9 arriva il traghetto grande con il rifornimento della settimana. I negozi ricevono le casse: frutta, acqua, pasta, detersivi. I bambini sono a scuola, in una classe piccola, con la finestra sul mare. A mezzogiorno il paese si ferma per il pranzo. Nel pomeriggio alcuni abitanti lavorano nei campi o sistemano le barche. Verso sera le persone si incontrano al porto o in piazza. Parlano del tempo, del mare e delle notizie del giorno. Il sole scende dietro il mare e il cielo diventa rosso. L'ultimo aliscafo arriva e riporta a casa gli studenti. Poi arriva la notte e si sentono solo le onde. Questa è la vita dell'isola, semplice, lenta, legata al mare. Chi visita un'isola minore può aiutare la vita locale con gesti semplici. Può comprare il pane e la frutta nei negozi degli abitanti. Può usare poca acqua, perché sull'isola l'acqua è preziosa. Può portare via i suoi rifiuti dalla spiaggia. Può viaggiare anche a giugno o a settembre, non solo ad agosto. In quei mesi l'isola è più tranquilla, i prezzi sono più bassi, il mare è ancora caldo e gli abitanti hanno più tempo per parlare con i visitatori.
Un turismo lento e rispettoso fa bene all'isola e fa bene anche al turista. Le isole minori italiane sono un tesoro del paese. Offrono paesaggi bellissimi, acqua trasparente, silenzio e una natura forte. Ma oltre alla bellezza c'è la vita vera degli abitanti. C'è il traghetto che non parte quando il mare è mosso. C'è la spesa organizzata con attenzione e c'è la scuola con pochi alunni. C'è il lavoro d'estate e c'è il silenzio d'inverno. C'è l'acqua da usare con cura e ci sono i rifiuti da portare via. Vivere lontano dalla terraferma chiede pazienza, organizzazione e amore per il proprio luogo. Gli abitanti delle isole hanno queste qualità e le mostrano ogni giorno. Per questo le loro comunità restano vive, anche quando la vita è difficile. La prossima volta che vedi una piccola isola sulla carta geografica, pensa alle persone che vivono lì. Pensa al traghetto del mattino, al pane del fornaio, alla classe con la finestra sul mare. E tu? Ti piacerebbe vivere tutto l'anno su una piccola isola italiana? Scrivilo nei commenti.